... ... ... ... ... ... ... Oh però accettatemi la richiesta di alleanza di amicizia Eh si un attimo io te l'ho mandata, l'ho accettata Sì, a te Tom sì No, Dado Dado, ok Vediamo, vediamo, vediamo Sì, sì, lo so come l'hai mandato, l'ho visto prima Sono l'ultimo, sono l'ultimo Ok Ho il primo, boh No, non mi dice che me l'hai mandato Come no, aspetta Fai aggiungere un amico Non è possibile aggiungere come amico Una persona tra le quali ho invito Allora me l'hai già mandato Però non lo vedo Non ci siete gli amici, boh Dado, Dado, Stile Sì, Dado, Stile Stile, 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 Stile Allora Eccolo Ho fai detto da mela e ora una line Allora Devi urlare a scorciagola Voglio entrare nel clan Perché Mick è obeso Viva la Nutella Trommomere, troppomere Allora Se non ricordi tutto Seguro prima piano Seguro prima senza urlare Ok Allora, cos'è che devo dire? Voglio entrare nel clan Voglio entrare nel clan Perché Mick è obeso Perché Mick è obeso Viva la Nutella Viva la Nutella Tommomere, troppomere Eh? Tommomere, troppomere Non ho capito Tommomere, troppomere Tommomere, troppomere Tommomere, troppomere Ha capito? Va bene, dai Voglio entrare nel clan Perché Mick è obeso Viva la Nutella Devi urlarlo Voglio entrare nel clan Perché Mick è obeso Viva la Nutella Viva la Nutella Adesso urla Non è più forte che puoi Ok Voglio entrare nel clan Perché Mick è obeso Voglio la Nutella Tommomere, troppomere Tommomere, troppomere Vai urlato adesso Più forte, più forte Non va bene così Ok Allora, però l'ultima frase Quella di troppomere, troppomere Non la dico Tommomere, troppomere Vabbè chi se non la dico Vai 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 Aspetta, la scrivo Guarda Voglio il clan Che è Mick è obeso Voglio la Nutella Viva la Nutella Viva la Nutella Viva la Nutella Ti riempisco bene Tommomere, troppomere Ecco, perfetto Adesso urla tutto quanto Forte, forte, forte No, non ce la faccio urlare Devi gritare, fortissimo Ok, allora